oggi a to cronaca parla di Imeloca e Storianoscia, chi è? Allora, vado a presentare qualche giovani, so bravi e so belli, di tra 17 e 27 anni e sono i rappresentanti di una mossa di gioventù, una gioventù che adopera o corso nelle reti sociali. E per esempio, si due qui hanno più di 3.000 abbonati nelle pagine Facebook o YouTube. E di una maniera nuova di imparare la cultura e il patrimonio, non per esempio uso telefonino o uso ordinateur. Philippe, il me semble que vous aussi vous faites des vidéos sur le patrimoine. Est-ce que vous pouvez nous en dire deux mots? Oui, j'en fais, on y reviendra tout à l'heure, mais j'en fais un peu parce que je prends en vidéo quelques scènes lorsque je fais les photos dans mes reportages. D'accord. Voilà. Allora qui in Meloca sono 5 giovani che sono bramosi di trasmettere il patrimonio a tutta la Corsica e ai giovani in particolare si interessano a toponimia, che è lo studio di nomi di luoghi, di città, di montagne, di pendi. E paesi filmetti vanno sopra luogo a scontro di paesani, per esempio in Bustanico, in Guagno, in Rosadia. Allora, stiamo sentendo un primo passo. Il paese di San Benedetto, che è a Nantaguna dall'Alta, una maglionetta, che è a Vignaccio. Perché si chiama Vignaccio? Perché nel tempo c'era una vigna qua. Allora, qui avevamo la bocca canadienne, Pantanile. Donc c'est fait avec un téléphone, mais ça a le mérite d'être fait. Ouais. C'est un peu amateur, mais c'est une belle initiative. Voilà. Dopo parliamo di Storianoscia, che si interessa a storia, a lingua, a cultura, al patrimonio sempre. Allora, la sua particolarità è di trattare i soggetti seri, ma di modo ridicolo. E qui ciò che è interessante di noi è che faccia partecipare i suoi abbonati Facebook. Per esempio, voglio fare un'inchiesta in Istantari, domanda cosa ne sapete di Istantari e Ayan ti risponde e sparti le sue informazioni e le sue conoscenze con l'autore di Storianoscia. I suoi soggetti sono vari, c'è la SEA, per esempio, la grammatica, o caso, ma anche l'etimologia di Amuzza, per chimica. Ecco, figliolemo il secondo passo. Qui c'è mi da interessare un animale sparito. Un uitu marino. Un uitu marino è ello. Esistia di già ci sono 100.000 anni. Oggi ce ne sono sempre in certi luoghi di un Mediterraneo, ma faccio parte di 10 specie più minacciate al mondo. 10. A prima essendo i sostenitori di RCA. C'est plus humoristique. Tout à fait décalé, ces chroniques, oui. E si giovani qui, infatti, sono a prova che la lingua corsa è di più in più adoperata nelle reti sociali. E il suo impegno permette di far conoscere il patrimonio e la cultura corsa a un pubblico largo e di modo piacevole. Allora, ora un ospite più, sapete ciò che vi ferma a fare? Andate pure in Facebook a figliolare i suoi filmetti. Merci beaucoup Marina.